Pronti? Postatevi davanti con le macchine fotografiche, grazie! Attenti al duplice suono, eh! Licia! Grazie, Laca! Una pausa, una pausa per il pubblico, grazie! Voglio sentire una prova esprosciante! Prova anche la stadia, voglio! Con calma! Con calma! Con calma! Dov'è? Che non lo vedo! Grazie! Grazie! That's it! Grazie.